E' uscita la nuova modalità parco giochi su Fortnite E che fai? Non ce lo fai un video? Solamente che io sono Mattiz e mi devo inventare le cose più strane che si possano fare Quindi ecco a voi cosa ne è uscito fuori E soprattutto qual è stato il finale, il risultato Vi consiglio di non provarci Let's get it Ma come si gioca a Fortnite? Oh shit Ah, c'è un lama che vola Ma perché sono atterrato qua? Io ho 200 mazzate di materiale Mamma mia Regà ma quanto materiale faccio? Partiamo da un punto Io direi che cominciamo a coprire me in Napoli Vabbè l'importante è che riusciamo a coprire Così va bene Mattiz Deve farlo ancora più alto Non lo so chi sei So scorpio guarda quello è un altro Eh grazie So scorpio Vai vai coprisci tutto Aspetta sto a pensare perché devo Ricordati di avere No troppo alto Ricordati di avere materiale per scendere poi No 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 Modifichi Regà aprite un paio di lama Regà trovate le salterine Le giamperine E con quelle lì si può scendere Vabbè e che succede se muori? E' suicido Eh muori Te tolgono la cava Tutto da qua Vai coprisci Copriscilo Dai regà io sto coprendo tutto eh Sto coprendo tutto Sono il nuovo muratore Poi vabbè se voi dovete spegnere prima Tanto la mia vita non ha un senso Quindi passare un'ora a mettere delle piattaforme A me piace Mi sto rincoglionendo a mettere Guarda come giro Oddio ho finito il materiale Regà non trovo alberi Porco due quante altre Oh ma quella frattura temporale Che io non avevo ancora visto Bella Frattura Non l'hai vista la partenza del razzo Ma quanti like lascerà la gente a questo video? Decidetelo voi 10.000 Raga 10.000 più Noi stiamo per passare un'ora A mettere delle piattaforme in questo gioco Sapete cosa significa? Vai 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 Che facciamo un'opera d'arte Questa ce la comprano i musei St'opera d'arte Star Wars Non lo posso sopportare Dite a Luca che sono suo padre Spacco la base Tuo tua madre Ehi Mi beccano in giro e mi gridano Ehi C'è una cosa che volete dire al video Perché mi sono appena accorto che sto registrando Eeeh Ti buzza il culo Raga mi sono appena accorto che comunque è troppo bassa Perché mi sono certe montagne più alte E poi la superiamo con le scale E poi è una cosa figa E' tipo un modellino 3D Facciamo un recupolo intorno Modellino in 3D della mappa di Fortnite Però un po' devo riscendere Perché sennò non è figo Via Raga ma se faccio cadere tutto Perché spacco le scale Eeeh Ti ammazzo Alla Ciro di Marzio Stai due in tela Ah perché? I braga di tela Che cazzo Io sto coprendo Sto arrivando al lago Ehi Stavo al lago Stavo al lago Sono morto Vabbè mi suicido Ho eliminato Mattis Sono fortissimo Ma come? Siiii Io sono caduto Lollo Cioè Lollo ha eliminato Mattis Con una grande caduta Sono bravo eh Oddio C'è un muro che rovina tutti Eh beh Due l'ho rotti Cacchio qua c'è una montagna alta Qua parte l'ingegneria Estrema Oddio c'è grosso Io sto sul lago Sto coprendo il lago Io buco C'è una kill Ah ecco ti vedo Cioè credo che sei tu quello che appena costruito Eccoti Ah ciao Arrivo Ah Sul piede Tanto adesso mi suicido No ragazzi che posso meditare Anche dopo i 37 minuti raga Anche dopo i 37 minuti Non finisce il tempo Fate la safe Eh vabbè però Come la safe Eh dopo 10 minuti Cioè dopo un'ora Finisce Vabbè sono No dopo un'ora parte la safe Eh vabbè ma quanto Quanto ci vuole che arriva 10 minuti 5 minuti Ok ragazzi Mi sto ricongiungendo a voi Chiudiamo sto quadrato Dai Facciamo vedere che Costruttori che siamo Si sta chiudendo Ah Aia Uno Io tanto uno Sì Era il mio bifo Ho finito il materiale Oh Stavo volando In modo stranissimo Ok Ogni volta che espono Diventa sempre più figo Sta cosa dall'alto Però C'è un Guardia Non è finita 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 Come faccio Extreme makeover Fortnite edition Sposta Quel Bus Oh che bello Quando becchi l'albero Che vola Che vola Che vola Magari Hai ragione Ho finito il materiale Rega che sta un po' A ballare Vi spammo Iacca Oh cacchio Sto su un albero Io sto continuando A coprire la zona Dove ferro Ha fatto quella montagna Magnifica Ha coperto quella montagna Rega Ma altri spettatori Ci sono uniti Perché ci sono Sei persone Che ci guardano Cinque Ma che cacca Potrebbe esserci un problema Rega sapete perché Eh Perché la mappa è la stessa Però ci sono più giocatori Ma noi ne vediamo Ah beh Ancora ci andavano a distrugge L'opera L'opera È grande Molto grande È grande sì Sta diventando molto grande Ah facciamo così Dopo che parte la tempesta Che si sta iniziando a chiudere Combattiamo E non armi raga Allora io mi tengo il mio armi E tanto io mi suscito sempre Quindi per adesso Non ci sto pensando alle aree Prima avevo trovato anche lo scaracca Ma l'ho perso Allora adesso vi racconto una storiella C'era una volta Un povero giocatore di Fortnite Che Si allenava tanto Tanto tempo Giocava mattina Pomeriggio e sera Ma ogni volta Che giocava con i suoi amici Faceva sempre Le uccisioni di tutti E moriva anche per primo Un giorno Si arrabbiò Perché ogni volta che facevano le build battle Lui era sempre quello che stava più sotto E i suoi amici lo prendevano in giro Quindi ha detto Basta Adesso Cambierò tutto Inizio Ad allenarsi Ad allenarsi Ad allenarsi E finché Un giorno Quando Tutto sembrava perduto Il giocatore Accese la play E ti si installò a Fortnite Perché capì Che ormai Era troppo negato Tratto da una storia vera Scorpion Chi è Arturo Si Arturo Carburo Blu Carburo Io Io Ora si che sta iniziando a diventare grande Cacchio Dobbiamo fare il record mondiale Nessuno riuscirà a fare una cosa del genere Anche se in realtà fa stappiare la partita Però se allevano parco giochi Dove sei Mattia? Eh sto salendo Mi larga come la madre Ma ho un punto di prima C'è più che altro si blocca il gioco Ma è normale Si blocca il gioco Vai sto coprendo Tutta la parte sinistra del lago Very good Però Cercate Cercate di non Di non staccarvi troppo Capito? Cerchiamo di fare una cosa unita Perché se poi non 3-1 C'è più che Grazie Io sorveglio dall'alto Eh si se mi butto là Poi come lo prendo il materiale? Ehi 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 No Dai no E se è una merda Se è una merda Se è uno Fai schifo Cioè fai schifo Cioè qua c'è un buco gigante Perché c'è un buco gigante? Qua Proprio in mezzo Al centro Voi Copro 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 C'è arrivato Eh ma si è mettere in qua Che ti do l'arma Io fino a reale Cioè non reale Ma attento se mi suicido Poi Ah Rega ditemi dove state Io sto Io sto Sto dentro il magazzino Ah guardate Io sto qua Dove? Qua Dov'è? No è la stessa Attenzione Pinnacoli È la stessa Attenzione Eh infatti Non ci posso credere No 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 Non ci posso credere Sì Non ci credo Ma vediamo se vedi Ma vi ho credito This shit ain't no honey bands No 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 Palace look like Buckingham Bill so big I call him